faremo? Lo slime! Lo mettiamo qua dentro. Ok, invece nell'altra ciotola cosa mettiamo? Mettiamo lo zucchero. Benissimo, posala. Ok, adesso apri. Dai, apri le caramelle, dobbiamo mettere 10. Non pure tante. Quanto? Tante così. Ok. Quanti cucchiaini? 2? Brava. 2, 3. Oggi mettiamo Guarda qua. con il microonde. Ok. Queste caramelle. Mettiamo le caramelle dentro. Buonissime. Buonissimo, vai. Ok. Cecilia. Senti le mani. Com'è? Come fai? Com'è questo slime, Franci? Bello, guardate. Tira. Wow! Che bello! Quindi mettiamo un po' di zuccherino sulle mani. Era veramente che assaggiare.